Ciao a tutti! Bentornati nel mio canale, dove ci piace scavare a fondo nelle questioni più chiacchierate e che, diciamocelo, spesso dividono le opinioni. Oggi siamo pronti ad affrontare un argomento che ha fatto tremare le acque del mondo dello spettacolo, un tema che ha scatenato un vero e proprio maremoto di reazioni, un dibattito che ha visto schierarsi fazioni contrapposte con una passione degna dei grandi duelli epici. Parliamo, ovviamente, di Burak Özçivit e della sua interpretazione di Sandokan. Ma non ci limiteremo a scrutare il volto di Burak nel costume del leggendario pirata. Andremo oltre, esploreremo il contesto, le aspettative, le polemiche infuocate che hanno avvolto questa produzione come una fitta nebbia. Cercheremo di capire come, forse, questa avventura, questo tentativo di riportare in vita un mito, abbia in realtà svelato una verità più profonda e complessa su come noi, pubblico moderno, percepiamo le produzioni internazionali, su come ci rapportiamo alle icone del passato e su come i meccanismi del marketing influenzino le nostre scelte e i nostri giudizi. Prima di lanciarci a capofitto in questa analisi, però, permettetemi di chiedervi un piccolo favore. Se i contenuti di questo tipo vi interessano, se siete affamati di curiosità come me, se amate sviscerare gli argomenti fino al midollo, vi invito ad iscrivervi al canale. Il vostro supporto è fondamentale per permettermi di crescere, di raggiungere un pubblico sempre più ampio e di continuare a portare argomenti interessanti, stimolanti e, perché no, anche un po' controversi. E non dimenticate di attivare la campanella. In questo modo, sarete sempre aggiornati sui nuovi video e non vi perderete nemmeno un'analisi come questa. Bene, bando alle ciance e tuffiamoci nel cuore della questione. Burak Özçivit, Sandokan. Anche solo pronunciare questi due nomi insieme, non credete che crei un certo effetto? Un brivido corre lungo la schiena, un eco di ricordi lontani risuona nella mente. Ricordiamoci tutti la nostra infanzia, le serate passate davanti alla televisione, rapiti dalle avventure di Sandokan, il pirata interpretato dall'indimenticabile Kabir Bedi. Un mito, un eroe che ci ha fatto sognare terre esotiche, foreste inesplorate, amori proibiti e battaglie epiche. Un'icona che ha segnato un'epoca e che è rimasta impressa nel nostro immaginario collettivo. E poi, improvvisamente, ecco che arriva lui, Burak Özçivit, un attore turco di fama internazionale, un sex symbol acclamato in patria e all'estero. Un uomo dalla bellezza che abbaglia come il sole al tramonto, scelto per riportare in vita questo personaggio leggendario. Un'operazione ambiziosa, un tentativo di resuscitare un mito per una nuova generazione di spettatori. Fin qui, sulla carta, tutto sembra perfetto, una coppiata vincente. Ma è proprio qui, in questo apparente idillio, che iniziano i problemi, o meglio, le discussioni. La scelta di Burak Özçivit per il ruolo di Sandokan ha sollevato un vero e proprio polverone di reazioni contrastanti, un turbine di commenti, giudizi e critiche che si sono abbattuti sulla produzione come una tempesta tropicale. Da un lato, si è levato un coro di voci entusiaste, di persone che vedevano in Burak un Sandokan moderno, un volto nuovo e accattivante capace di attirare un pubblico più giovane, di svecchiare un personaggio che, pur restando un'icona, rischiava di apparire un po' datato. Dall'altro lato, però, si è alzata un'onda di delusione, se non addirittura di indignazione, da parte di chi considerava Kabir Bedi insostituibile. Un attore che aveva talmente incarnato il personaggio da diventare un tutt'uno con esso. Per questi spettatori, Burak Özçivit non era all'altezza del ruolo, non possedeva il carisma, la forza, la credibilità necessari per vestire i panni del leggendario pirata malese. Ma cerchiamo di andare oltre le reazioni di pancia, di capire cosa si nasconde dietro queste prese di posizione così nette e contrastanti. Non si tratta solo di una questione di gusti personali, di preferenze individuali. C'è una forte componente emotiva legata al personaggio di Sandokan, un legame affettivo che si è sedimentato nel corso degli anni. C'è un'eredità culturale che pesa come un macigno, un bagaglio di ricordi, emozioni e significati che rendono difficile accettare un'interpretazione diversa da quella a cui siamo abituati. Kabir Bedi ha incarnato Sandokan in un momento storico ben preciso, in un'epoca in cui l'esotismo e l'avventura erano visti in modo diverso, in cui il personaggio del pirata malese incarnava un ideale di eroismo romantico e ribellione contro l'oppressione coloniale. Oggi, il mondo è cambiato, la sensibilità è diversa, le tematiche che ci interessano sono altre e, di conseguenza, anche le aspettative nei confronti di un personaggio come Sandokan si sono evolute.
E qui arriviamo al punto cruciale della questione. Burak Özçivit è stato scelto per interpretare Sandokan non solo per la sua indiscutibile bellezza, ma anche e soprattutto per la sua popolarità internazionale, per il suo status di star acclamata in Turchia e in molti altri paesi del mondo. Un volto noto, un nome che attira l'attenzione, un personaggio capace di attirare investimenti e di garantire un certo successo commerciale alla produzione. Ma questo è bastato? È stata una scelta dettata più da logiche di marketing che da una reale fedeltà al personaggio originale? È stata una decisione strategica volta a massimizzare i profitti a scapito della qualità artistica e della credibilità dell'interpretazione? La verità è che, probabilmente, c'è un po' di tutto. Le produzioni televisive, soprattutto quelle internazionali, sono un business, un'industria che deve fare i conti con budget elevati, investitori esigenti e un mercato sempre più competitivo. La scelta del protagonista, in questo contesto, è una decisione strategica che deve tenere conto di diversi fattori, non solo della somiglianza fisica o della bravura dell'attore. La popolarità, la capacità di attirare pubblico, l'appeal internazionale sono elementi che pesano molto nella scelta di un protagonista, soprattutto quando si tratta di un personaggio iconico come Sandokan. Ma è giusto sacrificare la fedeltà al personaggio originale sull'altare del successo commerciale? È lecito stravolgere un mito per renderlo più appetibile al pubblico moderno? Queste sono domande complesse, che non hanno una risposta univoca. Ognuno ha la sua opinione, il suo punto di vista. Ma al di là delle motivazioni che hanno portato alla scelta di Burak Özçivit, è importante analizzare la sua interpretazione, valutare se è stato un buon Sandokan, se ha saputo rendere giustizia al personaggio, se è riuscito a trasmettere le emozioni, la forza, la passione che hanno reso Sandokan un'icona immortale. Anche qui, le opinioni sono divergenti, contrastanti come le onde di un mare in tempesta. C'è chi lo ha trovato credibile, intenso, capace di trasmettere le emozioni del personaggio, di dare nuova linfa vitale a un mito del passato. E c'è chi, invece, lo ha giudicato troppo distante dall'originale, troppo bello e impossibile. Troppo concentrato sulla sua immagine e poco credibile nel ruolo di un guerriero che combatte per la libertà, che si batte per i suoi ideali, che ama con passione e che soffre con intensità. E qui entra in gioco un altro fattore importante, l'adattamento della storia. La serie TV con Burak Özçivit è diversa dal Sandokan che abbiamo visto da bambini, dal Sandokan che abbiamo letto nei romanzi di Emilio Salgari. La trama è più complessa. I personaggi sono più sfaccettati, le tematiche sono più attuali. È un Sandokan rivisitato, modernizzato, pensato per un pubblico contemporaneo, un pubblico che ha nuove esigenze, nuove aspettative e che non si accontenta di una semplice riproposizione del passato. E questo, inevitabilmente, ha generato delle aspettative diverse. Chi si aspettava di rivedere lo stesso Sandokan di una volta, lo stesso eroe romantico e idealizzato che ha popolato i suoi sogni d'infanzia, è rimasto deluso, disorientato, incapace di accettare un'interpretazione diversa, un Sandokan più umano, più fragile, più tormentato. Chi, invece, era aperto a una nuova interpretazione, a una rilettura moderna del mito, ha apprezzato l'originalità, la freschezza, la capacità di affrontare tematiche attuali con un linguaggio nuovo e accattivante. Quindi, alla fine dei conti, Burak Özçivit ha tradito Sandokan? Ha snaturato il personaggio, ha calpestato la sua memoria, ha profanato un'icona del nostro immaginario collettivo? Forse sì, forse no. Dipende da come lo si guarda, da quali sono le nostre aspettative, da cosa cerchiamo in un'interpretazione di Sandokan. Se lo si confronta con l'originale, con il Sandokan di Kabir Bedi, la risposta è probabilmente sì. La distanza tra le due interpretazioni è evidente, innegabile. Ma se lo si considera come un'interpretazione nuova, un adattamento moderno, una rilettura del mito pensata per un pubblico contemporaneo, allora la risposta potrebbe essere diversa. Potremmo apprezzare la sua capacità di dare nuova vita al personaggio, di renderlo più vicino a noi, di farci riflettere su tematiche importanti con un linguaggio nuovo e coinvolgente. Quello che è certo è che questa avventura, questo tentativo di riportare in vita Sandokan con il volto di Burak Özçivit, ha svelato una verità importante: il potere delle aspettative. Quando si tocca un'icona, quando si cerca di resuscitare un mito, è inevitabile che si creino delle aspettative altissime, quasi impossibili da soddisfare. Ognuno ha la sua idea di Sandokan, ognuno ha il suo ricordo, la sua emozione legata al personaggio.
E accettare che un altro attore interpreti lo stesso ruolo in modo diverso, con una sensibilità diversa, è difficile, a volte doloroso. Inoltre, questa vicenda ha messo in luce anche il ruolo del marketing e della strategia commerciale nelle produzioni televisive. La scelta di Burak Özçivit è stata, senza dubbio, una mossa pensata per attirare un pubblico più ampio, per garantire il successo della serie, per massimizzare i profitti. Ma questo ha significato, forse, sacrificare un po' l'anima del personaggio originale, tradire la sua essenza, snaturare la sua identità. E infine, questa storia ci insegna anche che le interpretazioni artistiche sono soggettive. Ognuno ha la sua idea di Sandokan, ognuno ha il suo Kabir Bedi nel cuore. E accettare che un altro attore interpreti lo stesso personaggio in modo diverso è difficile, ma necessario. Dobbiamo essere aperti al cambiamento, alla novità, alla possibilità che un mito possa essere reinterpretato, rivisitato, modernizzato senza perdere la sua essenza, senza tradire la sua anima. In definitiva, il Sandokan di Burak Özçivit è un'operazione complessa, un mix di marketing, aspettative, interpretazioni personali e cambiamenti culturali. Un'operazione che ha diviso il pubblico, ma che ha anche sollevato importanti interrogativi sul modo in cui percepiamo le produzioni televisive internazionali e sul ruolo degli attori e dei personaggi iconici. Siamo giunti alla fine di questo lungo, ma spero interessante, viaggio nel mondo di Sandokan e Burak Özçivit. Abbiamo visto come la scelta di questo attore turco per interpretare un personaggio così amato abbia scatenato reazioni contrastanti, svelando una serie di verità sul potere delle aspettative, sul ruolo del marketing e sulla soggettività delle interpretazioni artistiche. Spero che questo video vi sia piaciuto e che vi abbia dato spunti di riflessione. Se così fosse, fatemelo sapere con un commento qui sotto. Mi piacerebbe molto sapere cosa ne pensate voi di tutta questa storia. E soprattutto, ditemi, voi cosa ne pensate di Burak Özçivit nei panni di Sandokan? Vi è piaciuta la sua interpretazione? L'avete trovata credibile e coinvolgente? Oppure siete rimasti delusi e preferite il Sandokan di Kabir Bedi? Vi ringrazio di cuore per avermi seguito fino alla fine. Se vi è piaciuto questo video, non dimenticate di mettere un bel mi piace, di condividerlo con i vostri amici e, se non lo avete ancora fatto, di iscrivervi al mio canale. Mi aiuterete tantissimo a crescere e a portare sempre più contenuti interessanti. Grazie ancora e alla prossima!